Dal dolor alla justizia, questo can poliziotto ca neuf a cambiato tutto dopo la morte del suo padron. Quando la tragica morte dell'agente Paul lascia il suo fedel partner del K9, Eco, devastato, il legame incrollabile del can con il suo conduttore lo porta a scoprire una scioccante cospirazione all'interno del Dipartimento di Polizia. Mentre Lisa, la vedova di Paul, ed Eco uniscono le forze per svelar la verità, si ritrovano presi di mira da pericolosi mercenari. Con il pericolo al porte, Eco deve affrontare il suo dolor più profondo per proteger Lisa e assicurar gli agenti corrotti alla giustizia. In uno scontro final da togliere il fiato, la lealtà e l'abilità di Eco saranno messe alla prova finale, rivelando una cospirazione che nessuno si aspettava. L'agente Paul Miller sedeva immobile nell'auto senza contrassegni, il debol ronzio del motor era l'unico suono nel silenzio della notte. Accanto a lui, Eco, il suo compagno pastor tedesco, era vigile, con le orecchie alzate gli occhi che scrutavano la strada con una messa a fuoco perfetta. Eco lavorava con Paul da 5 anni e nel dipartimento non s'era squadra K9 più fidata. Paul guardò l'orologio. Erano parcheggiati lì da or, in attesa. L'obiettivo, un autocapobanda, avrebbe dovuto incontrare qualcuno stasera. Tutto quello che dovevano fare era restar nascosti, raccogliere informazioni e chiamare rinforzi quando fosse stato il momento giusto. Ma qualcosa non andava. Più restavano, più l'istinto di Paul gli diceva che erano osservati. Lancio un'occhiata a Eco. Gli occhi del can erano fissi sull'ombra in fondo alla strada, i muscoli tesi. Paul poteva sentir il proprio battito cardiaco accelerar. Stai attento, ragazzo, sussurrò Paul sottovoce. La coda di Eco si mosse appena, ma la sua posizione si fece più rigida. L'aria notturna sembrava trattenere il respiro. All'improvviso il silenzio fu rotto. Eco ringiò piano, tendendo il corpo. La mano di Paul corsa la radio, ma prima che potesse parlar, il finestrino lateral andò in frantumi. Il forte schiocco de glisse Paris squarciò la notte. Eco abbaiò ferocement, saltando sopra Paul per proteggerlo. Altri spari risuonarono da tutte le direzioni, l'aria danza di pericolo. Sander, gridò Paul, afferrando Eco e trascinandolo dietro la portiera dell'auto. Gli spari hanno continuato a colpire il veicolo, facendo volar scintille mentre i proiettili penetravano nel metallo. La mente di Paul corva, ma i suoi movimenti erano calmi. Sapeva che Eco gli dava le spalle. L'addestramento del can ha avuto effetto, e balzato fuori dalla copertura, schivando i proiettili mentre silenziava verso uno dei tiratori. Paul estras l'arma, mirando con fermezza. Ha risposto al fuoco, abbattendo un aggressor prima di abbassarsi di nuovo. Eco era impegnato in una battaglia tutta sua, lasciando le gambe di un uomo che aveva cercato di avvicinarsi furtivamente. Paul non poteva fare a meno di ammirare il coraggio del can. Ma poi, un'esplosione di dolore. Paul sentì il forte bruciore al fianco quando un proiettile trovò il segno. Strinse i denti, ma era troppo. Si accassò contro la macchina, con la vista offuscata. Eco si voltò verso di lui, con gli occhi spalancati per la confusione. Stai indietro, ragazzo, sussurrò Paul, cercando di spingere via il can. Ma Eco non se ne sarebbe andato. Strofino il viso al suo conduttore, abbegliando con urgenza, ma il corpo di Paul stava già diventando più freddo. La sua mano si allungò per toccare la pelliccia di Eco un'ultima volta. Bravo ragazzo, sei stato il miglior. Le parole uscirono appena come un sussurro, ma Eco capì. Appoggiò la testa sul petto di Paul, ma era troppo tardi. Il corpo di Paul era immobile, la presa allentata. La luce nei suoi occhi era svanita. Eco rimase lì, immobile, mentre il caos intorno a loro si calmava. Gli spari erano cessati, ma il mondo sembrava diverso. Paul se n'era andato e il can era rimasto solo, a far la guardia al suo compagno caduto. Passarono i giorni e il dipartimento prese accordi per il funeral di Paul. Eco era in pensione. Nessuno poteva più sopportare di vedere il can nel campo. Ma a Eco questo non importava. Non voleva lasciar dietro di sé i ricordi del suo conduttore.
Per giorni e rimasto nell'angolo del suo canil, rifiutandosi di mangiar, ber ange solo gardar qualcuno. Anche Lisa, la moglie di Paul, non sapeva comme gestir la situation. Comprendeva il legame era Paul ed eco, ma non si era preparata alla solitudine che derivava dalla perdita di entrambi. Adesso la casa era più silenziosa e ogni stanza sembrava più vuota. Eco giaceva nell'angolo del soggiorno, fissando senza espressione la porta. Non sarebbe nemmeno uscito. Lisa cercò di avvicinarsi, chiamando a bassa voce il suo nome, ma Eco rispose a malapena. Era rotto e lei non poteva aggiustarlo. Un pomeriggio si ritrovò in soffitta a sistemar le cose di Paul. Faceva parte del suo sforzo cercar di dare un senso al vuoto lasciato dalla sua morte. Ma quando ha aperto un vecchio raccoglitor, si è imbattuta in qualcosa di insolito. Lì, in fondo alla scatola, c'era un fascicolo incompleto. Sulla copertina c'era la calligrafia di Paul, ma c'era qualcosa che non andava. Non riusciva a capirlo, ma le parole sembravano sbagliate, comme se non appartenessero. Apri il fascicolo, leggendo gli appunti. Sembrava una semplice indagine per rapina, ma poi trovò qualcosa di strano, una serie di numeri, scritti più e più volte. E alla fine della pagina c'era un homme. Non me lo riconosceva, ma qualcosa nel suo istinto le diceva che significava più di quanto potesse capire. Lanciò un'occhiata a Eco, che giaceva ancora immobile vicino alla finestra. Che ne pensi, ragazzo, chiese, ma il cane non rispose. Per la prima volta dalla morte di Paul, Lisa avvertì il fremito di qualcosa, determinazione, force. C'era qualcosa che Paul si era lasciato al spalle e le aveva bisogno di saper cosa fosse. Per se stessa, per Paul e per Eco. Lisa posò il fascicolo sul tavolo, le sue pagine incomplete ricordavano duramente le domande a cui Paul non aveva mai avuto la possibilità di rispondere. Mentre sfogliava di nuovo gli appunti, cercò di mettere insieme io su cui Paul aveva lavorato. Eco rimase immobile, i suoi occhi immobili mentre la guardava. Per un momento Lisa considerò l'idea di mettere da parte il fascicolo, di lasciarlo andare. Ma quella strana sensazione dentro di lei, quella che l'aveva spinta ad aprire la scatola in soffitta, non la lasciava fermare. Prese il telefono e chiamò il dipartimento. Pronto, detective Harris? Sì, sono Lisa Miller. Speravo potessi dirmi di più sul caso a cui Paul stava lavorando prima. La voce le si bloccò in gola, ma si riprese rapidamente. Quello con il capobanda. Si fu una pausa dall'altra parte della linea. Mi dispiace, Lisa, non posso darti questa informazione. Ed ancora sotto indagine il coinvolgimento di Paul? Harris si interruppe. Lisa poteva sentir il disagio nella sua voce, ma non aveva intenzione di lasciarlo andare. Per favor, Harris, glielo devi. Solo qualc'altro dettaglio. Non posso. Dovrei parlar con il capo Lawson, rispose la chiamata terminò. Lisa fissò a lungo il telefono. Capo Lawson. Conosceva il nome ma non si aveva pensato molto prima. Adesso sentiva un bisogno improvviso e acuto di saperne di più su di lui, sul person che erano stent vicino a Paul nei suoi ultimi giorni. Voltandosi di nuovo verso Eco, Lisa gli rivolse un dolce sorriso. Bene, ragazzo, sembra che abbiamo del lavoro da fare. Le orecchi di Eco si drizzarono leggermente al suono della sua voce, ma lui non si alzò. Lisa gli posò la mano sulla testa, la pelliccia morbida sotto le dita. C'era uno strano silenziote era loro, e le si chiedeva quanto Eco capisse veramente. Per giorni Lisa continuò a farlo. Diede un'occhiata ai fil, ripercorse i passi di Paul e lentamente iniziò a notar qualcosa, che che non aveva mai visto prima. Ogni volta che trovava qualcosa di sospetto, Eco reagiva. Il suo corpo si tendeva e fissava certi pesi di carta come se potesse percepire qualcosa di più profondo, qualcosa nascosto nel parole. All'inizio Lisa pensò che fosse una coincidenza, ma dopo un po' non riuscì più a ignorar la connessione. Si fu una sera, mentre stava leggendo un rapporto sull'attività criminale di un sospetto, che la reazione di Eco la fermò di colpo. Era seduto e su a piedi, gli occhi fissi sulla pagina che le stava leggendo.
Lisa non riusciva a capir perché la cosa ello disturbas così tanto. Fino a quel momento non avla nemno notato il nome, Capo lo son. Il suo cuor per s'imbattito. Gardo eco, che si era alzato, il corpo teso, le orecchi in avanti. I pensieri di Lisa Corvano. Era possibile? Paul era sul trax di qualcuno così vicino alla forza? Il giorno successivo, Lisa ha deciso di far visita all'ufficio del Capo lo son. Eco trottava silenziosamente dietro di lei, gli occhi che saetavano da una parte all'altra. Mentre attraversavano l'edificio, Lisa poteva sentir gli occhi de gli agenti pintati su di lei, un misto di simpatia e calco altro che non riusciva a individuar. L'ufficio di lo son era all'ultimo piano, con la porta sorvegliata da due agenti. Quando Lisa bussò, la porta si aprì e fu accolta dal capo in persona, un uomo alto con una stretta di mano decisa e un sorriso che sembrava esperto. Cosa posso far per lei, signora Miller, chiese lo son, facendo il seno di sedersi. Sono qui per l'ultimo caso di Paul. Penso che si stesse avvicinando a qualcosa, iniziò Lisa, osservando attentamente il suo viso per eventuali segni di riconoscimento. Il sorriso di lo son vacillò solo per un momento, ma fu sufficiente. Lisa se ne accorse. Temo di non poter condividere alcun dettaglio, ha detto rapidamente, con un tono educato ma fermo. È tutto confidenziale. Lisa e l'ufficio, la sua amante lavorava velocement. Capisco, ma credo che Paul fosse sulla strada giusta. E ho bisogno di saper cosa ha trovato, per il suo bene. L'espressione di lo son si tese, per un momento, Lisa pensò di veder qualcosa nei suoi occhi, porra? O era colpa? Ma se n'era andato così in fretta che non poteva esserne sicura. Signora Miller, per favor. Dovrebbe andare avanti. Non se accendrava altro da trovar, disse lo son, con la voce che assumeva un tono definitivo. Lisa si alzò, sans âme e abbandonare lo sguardo. Non credo che mi stia dicendo tutto, Capo lo son. E non mi fermerò fin che non saprò la verità. Mentre si voltava per andarsene, Eco ringhio piano, il suo rimbombo basso appena udibile ma sufficiente a mandarle un brivido lungo la schiena. I pensieri di Lisa furono interrotti da uno schianto improvviso fuori dalla porta. Lei si immobilizzò. Eco si stava già muovendo, il suo corpo vigile. Gli agenti all'esterno sembravano sorpresi, ma nessuno di loro ha agito abbastanza velocemente. Prima che Lisa potesse chieder cosa stesse succedendo, sentì dei passi, troppi passi, e pochi istanti dopo, la porta si chiuse al suo spalle, intrappolando-li all'interno. Afferrò il colletto di Eco, con il respiro accelerato. Dobbiamo andare, ragazzo. Eco emise un latrato acuto e, sans preavviso, silenzio verso la porta, spalancandola con il suo corpo potente. Gli agenti fuori gridarono confusi, ma Eco era già in movimento. Lisa e lo seguì da vicino, con il cuor che batteva fortemente corvano lungo il corridoio. In fondo al corridoio sentì del voci. I passi si fecero più forti, più vicini. Qualcuno li stava seguendo. La mente di Lisa corva mentre svoltava un angolo, Eco faceva strada. Adesso il pericolo era reale e lo sapeva, non si poteva tornare indietro. Quando raggiunsero le scale, Lisa si fermò un attimo, riprendendo fiato. Eco era accanto a lei, pronta a agire in qualsiasi momento. Avrei dovuto ascoltar Paul, mormorò Lisa, la voce tesa per la frustrazione. Ma ora sono l'unico che può finirlo. Con Eco al suo fianco, Lisa era pronta ad affrontar qualunque cosa venisse dopo. Il gioco era cambiato e lei non era più solo la vedova di un ufficiale caduto, era una persona determinata a scoprir la verità. Mentre uscivano dall'edificio, Lisa non riusciva a librarsi della sensazione che il peggio dovesse ancora arrivar. Ma con Eco al suo fianco, non aveva più paura. Eco aveva ritrovato il suo scopo. E insieme avrebbero fermato Chiank si nascondesse dietro la morte di Paul, a qualunque costo. L'aria era densa di tensione mentre Lisa ed Eco si facevano strada attraverso le strade sempre più bui. Avevano raccolto le prove,
colgato I punti scoperto una pista che portava direttamente al capo lo son, proprio l'uomo che aveva affermato di essere amico di Paul. Ma ora che la verità era vicina, Lisa sapeva che erano in pericolo. Lansio un occhiata a eco, I sua occhi scrutavano ogni angolo, ogni vicolo, mentre camminavano. Il can era vigile, più concentrato che me. Il battito di Lisa accelerò. Non stavano più semplicemente tornando a casa, erano sull'orlo di qualcosa di molto più grande. La sensazione ven confermata a pochi isolati dal suo appartamento. Un furgon si fermò dietro di loro, il motor che ronzava troppo forte per essere una coincidenza. Prima che Lisa potesse reagir, le porte si aprirono e due uomini mascherati saltarono fuori, ciascuno con una arma in mano. Ecco ringhio, ponendosi protettivamente davanti a Lisa. Mossa, gridò uno degli uomini. Ma Ecco non si è tirato indietro. Il primo uomo si scagliò contro Lisa, ma prima che potesse raggiungerla, Ecco gli fu addosso, affondando I denti nel braccio dell'uomo. L'uomo urlò, lasciando cadere la sua arma mentre Ecco lo buttava a terra. Il secondo aggressor ha estratto la pistola, puntandola contro Lisa. Senza hesitazione, Ecco lo attaccò, facendogli cadere la pistola di mano. L'uomo barcolò all'indietro, cercando di ritrovare l'equilibrio, ma Ecco non si fermò. Inchiodo l'uomo a terra, ringhiando ferocement, mentre Lisa fece un passo indietro, senza fiato ma ilesa. Per un attimo sembrò che tutto si fosse fermato. Ma poi, Ecco lasciò la presa sull'uomo, che si alzò in piedi e corse via. L'altro aggressor si stava già ritirando, stringendosi il braccio mentre scompariva nella notte. Lisa era lì, tremante ma viva. Ecco, mi hai salvato la vita. La sua voce era rauca, ma non riusciva a fermare la gratitudine nel suo cuore. Gli occhi del can si addolcirono per un breve momento prima che tornasse alla sua posizione vigile, scrutando nuovamente la strada. Non so ci se accendrà dietro tutto questo, ma non si fermeranno, mormorò Lisa, con la determinazione che lo induriva la voce. I giorni successivi trascorsero in un attimo. Il telefono di Lisa ronzava costantemente di messaggi alcuni avvertimenti, alcun minax male si rifiutò di far marcia indietro. Era arrivata troppo lontano per arrendersi adesso. Con Ecco al suo fianco, ando avanti, determinata a finirsi io che Paul aveva iniziato. La sua svolta è arrivata quando è riuscita a rintracciare uno dei mercenari dell'attacco. L'uomo era rintanato in uno squallido motel appena fuoricita. Lisa non era sicura di cosa avrebbe trovato lì, ma l'istinto di Ecco gli diceva che erano sulla strada giusta. Insieme, si sono infiltrati nel motel, Ecco in testa. L'edificio era stranamente silenzioso, ma l'aria era densa di pericolo. Il cuore di Lisa batteva forte mentre si addentravano nell'edificio, ogni passo sembrava potesse essere l'ultimo. Trovarono il mercenario in una delle stanze, con il viso pallido mentre li fissava con gli occhi spalancati. Cosa vuoi, chiese con vostra mente? Lisa non aveva bisogno di dir nulla. Ecco fece un passo avanti, ringhiando profondamente nella sua gola. L'uomo fece un passo indietro, I suoi occhi guizzarono intorno alla ricerca di una via di fuga, ma non s'era nessun posto dove andare. Mi direi a mandato, disse Lisa con fermezza. L'uomo esitò, ma la paura nei suoi occhi era inconfondibile. Alla fin parlò. Elle sonne. Elle lui dit trop a tutto. Si paga per eliminar chien che si avvicini troppo. Il prossimo c'est tu. Il cuore di Lisa crollò. Avla sospettato lo son, ma sentirne la conferma rendeva tutto ancora più reale. Dietro gli attacchi s'era il capo, un uomo di cui Paul si fidava. E ora Lisa sapeva che dovevano fermarlo, prima che fosse troppo tardi. Lisa ed Ecco non hanno perso tempo. Sapevano che il tempo stringeva. Lo son era pericoloso, e ora che sapeva che lo avevano addosso, non si poteva saper cosa avrebbe fatto dopo. Ma Lisa aveva finito di correre. Era pronta ad affrontarlo, una volta per tutte. Il loro obiettivo era un magazzino alla periferia della città.
Eko avla percepito l'odor di Lawson Lisa sapvace e Rakelo. Potva sentir il peso di tuto kelo che avevano passato gravar sudile. Macon Eko al suo fianco, non avla pora. Mentre si avvicinavano al magazzino, Lisa notò le guardi stazionati a ogni punto di ingresso. Non avrebbero reso le cos facili. Ma Eko sapva esattamente cosa far. Con un ringhio basso, si avvicinò, abbattendo silenziosamente la prima guardia. Lisa seguì il suo esempio, muovendosi rapidamente e silenziosamente mentre si addentravano nell'edificio. Non passò molto tempo prima che incontrassero il resto degli uomini di Lawson. L'Eko era un movimento confuso, che li abbatteva uno per uno. Il suo addestramento era evidente in ogni mossa e Lisa provò un impeto di orgoglio per il can che una volta era personnel de lor ma ora era pienamente vivo e combatteva con tutto seio che avla. Alla fin raggiunsero la stanza centrale del magazzino. Lawson era lì, in piedi, dando loro le spalle, e parlava con qualcuno al telefono. Quando si voltò e vide Lisa ed Eko, il suo viso impallidì. Tu, sibilo. Avresti dovuto starne fuori. Ma Lisa non avla pora. Le fece un passo avanti, con voce calma ma ferma. Hai finito, Lawson? È finita. Per un momento, Lawson sembrò sul punto di scappar, ma poi guardò Eko. Il can si stava già muovendo, il corpo teso, pronto a colpir. Fermar, urlò Lawson, con la voce rota. Ma era troppo tardi. Eko si scagliò contro di lui, facendolo cadere a terra. Nel giro di pochi secondi, Lawson fu sottomesso, i suoi piani rovinati. Lisa stava sopra di lui, i suoi occhi freddi. La giustizia sarà servita, non importa chi tu sia. Con Lawson curato e il caso finalmente risolto, Lisa provò un senso di chiusura. La verità era venuta fuori e l'ufficial corrotto era stato smascherato. Eko, una volta personnel de lor, avla ritrovato il suo scopo. L'avla protetta, combattuto al suo fianco e contribuito a render giustizia alla memoria di Paul. E ora il can non era più l'ombra di se stesso. Era un K9 con un rinnovato senso del dover e insieme avrebbero continuato a aiutare i bisognosi. Mentre si allontanavano dal magazzino, Lisa poteva sentir il peso di tutto seio che avevano passato solvarsi dal suo spalle. Non era più solo la vedova di un ufficial caduto. Era una donna che aveva combattuto per la verità e, con Eko al suo fianco, non si sarebbe la resa. Il loro legame era più forte che me e insieme avevano trovato la pace.